A Comunale di Secchiano, sotto un diluvio universale, Nuova Feta si impone per 3-0 spedendo all'inferno il Real San Clemente, che con 6 punti in graduatoria rimane in zona rossa. Il Nuova Feta trova così la terza vittoria di stagione dopo quelle ottenute contro Gatteo e Mondaino. Una sfida equilibrata nella prima frazione a vara di emozioni, con i padroni di casa che eseguono un maggior possesso palla. Il Real San Clemente bada a non concedere spazio agli avversari, seguendo alla perfezione le disposizioni tattiche del tecnico Giuliano Bianchi. Buffone, migliore dei suoi, non è supportato dal resto della squadra. Sarti invece lascia i compagni in inferiorità numerica, gettando al vento il contenimento dell'avversario nel corso della ripresa. Stefanelli, Cupi, a rientro dopo un mese ai box, e capitano Rinaldi ringraziano. Direzione di gara affidata a Marina Utili di Faenza, che sostituisce nell'occasione Dario Frisoni della sezione di Rimini, gara che inizialmente era stata affidata proprio a quest'ultimo. Il Nuova Feta recrimina già al 13° quando una punizione di Muratori viene respinta dalla barriera. I giallo-blu vorrebbero un fallo di mano, ma il replay evidenzia il contrario. La manovra si sviluppa dalla bandierina, dove Rinaldi tenta la volée, ma la conclusione è da dimenticare. Il Real San Clemente prova a mettere brividi a Semprini, ma la conclusione di Angelotti è fuori misura. Prima della mezz'ora, nuove recrimini per il Nuova Feta. Stefanelli, servito in area di rigore, si porta avanti il pallone, lamentandosi per un'entrata scomposta di Angelotti, che sbatte contro di lui. Il replay ci mostra la situazione. Le proteste proseguono anche a fine primo tempo, con un diverbio tra giocatori e dirigenti che non se le mandano a dire. Utili di Faenza ascolta, ma sembra dire di fare basta, mentre Novario in tribuna si disinteressa del match e percorre la strada giusta, quella che porta alla conquista. La ripresa è decisamente più vivace, si parte con Stefanelli che innesca Mamutai, che non arriva all'appuntamento con la deviazione vincente. Il forcing prosegue, tiro di Cupi alto dall'altra parte, da una punizione Buffone crea una mischia in area di rigore risolta alla fine da Semprini. Ma al 15° l'episodio che cambia il match. Muratori, lanciato in profondità da Mantini, viene fermato così da Sarti. Il replay evidenzia il numero 3 che si disinteressa della sfera. Utili di Faenza non ha dubbi, estrae il rosso, consulta il numero sul retro e indica punizione dal limite. Della stessa punizione se ne incarica Muratori, che trova la presa a terra di Zanca, ma il gol è rimandato di un giro di lancette. Sebastiani conquista palla, pennella al centro per la testa di Stefanelli, che è aiutato anche da una deviazione involontaria, beffa Zanca, che non è esule da colpe quando, nel tentativo di afferrare la sfera, lascia scivolare la stessa sotto le gambe. Per Stefanelli, quarto centro in stagione, via sotto la tribuna a festeggiare con dedica al compagno di squadra Nicola Poggioli, che la settimana prima si era infortunato in quel di Sala. E la dedica, porta appoggio al giocatore. Ma il Nuova Feta, sulle ali dell'entusiasmo, viene premiato a dovere dopo gli sforzi compiuti. Zanca regala palla, Muratori appoggia per Amantini, che vede la propria conclusione deviata in corner. Dalla bandierina Muratori innesca Cupi, che di testa fa 2-0. E nuova dedica al compagno Poggioli. I tris ancora dagli sviluppi di un corner, azione confusa portata al di fuori dell'area di rigore con conclusione finale di capitano Rinaldi per il 3-0, anche per il capitano del Nuova Feltia, nuova dedica a Nicola Poggioli. Gialloblu vicini anche al poker, Cupi serve Baldinini, a rientro dopo 3 settimane di digiuno, tiro di prima intenzione, Zanca questa volta respinge. Gli ospiti si vedono al 90° da calcio piazzato, Angelotti centra il palo alla sinistra di Semprini, mentre al 92° lo stesso centrocampista vede strozzato il suo tentativo in corner. Il Nuova Feta vince e festeggia meritatamente sotto la propria curva.